their eyes when Glorfindel, who had set himself to watch while they slept, awoke them again. The sun had now climbed far into the morning, and the clouds and mists of the night were gone. "Drink this," said Glorfindel to them, pouring for each in turn a little liquor from his silver-studded flask of leather. It was clear as spring water and had no taste, and it did not feel either cool or warm in the mouth, but strength and vigor seemed to flow into all their limbs as they drank it. A questo Frodo non ebbe risposta e fu convinto a montare sul cavallo bianco di Glorfindel. Il pony era invece carico di gran parte dei pesi degli altri, così che ora potessero marciare più leggeri e per un certo tempo andarono di buon passo. Ma gli hobbit cominciarono a trovare difficile tenere il passo rispetto ai rapidi e instancabili piedi dell'elfo. Avanti li condusse, nella bocca delle tenebre, e ancora avanti sotto la profonda notte nuvolosa. Non vi erano né stelle né luna. Non permise loro di fermarsi fino al grigiore dell'alba. Pipino, Merry e Sam erano ormai quasi addormentati sulle loro gambe traballanti, e persino Grampasso sembrava stanco dalla curvatura delle spalle. Qui è proprio si nota proprio che è la curvatura delle spalle che dà il peso e la stanchezza al nostro Aragorn. Frodo sedeva sul cavallo in un sogno oscuro. Si gettarono nell'erica a pochi metri dal ciglio della strada e si addormentarono subito. Sembrava che avessero appena chiuso gli occhi quando Glorfindel, che si era messo di guardia mentre dormivano, li risvegliò. Il sole era ormai sorto fino al mattino e le nuvole e le nebbie della notte erano scomparse. «Bevete questo», disse loro Glorfindel, versando a ciascuno a turno un po' di liquore dalla sua fiaschetta di cuoio tempestata d'argento. Era limpido come l'acqua di sorgente e non aveva sapore, e non sembrava nemmeno fresco o caldo in bocca, ma la forza e il vigore sembravano fluire in tutte le loro membra mentre lo bevevano. Eaten after that drought the stale bread and dried fruit, which was now all that they had left, seemed to satisfy their hunger better than many a good breakfast in the Shire had done. They had rested rather less than 5 hours when they took to the road again. Glorfindel still urged them on, and only allowed 2 brief halts during the day's march. In this way, they covered almost 20 miles before nightfall, and came to a point where the road bent right and ran down towards the bottom of the valley, now making straight for the Bruinen. So far, there had been no sign or sound of pursuit that the hobbits could see or hear, but often Glorfindel would halt and listen for a moment if they lagged behind, and a look of anxiety clouded his face. Once or twice he spoke to Strider in the elf tongue, but however anxious their guides might be, it was plain that the hobbits could go no further that night. They were stumbling along dizzy with weariness and unable to think of anything but their feet and legs. Frodo's pain had redoubled, and during the day, things about him faded to shadows of ghostly grey. He almost welcomed the coming of night, for then the world seemed less pale and empty. The hobbits were still weary when they set out again early next morning. There were many miles yet to go between them and the ford, and they hobbled forward at the best pace they could manage. Mangiato dopo quella tratta del pane raffermo e la frutta secca, che ormai era tutto ciò che era loro rimasto,
sembravano soddisfare la loro fame meglio di quanto avessero fatto molte buone colazioni nella contea. Si erano riposati da poco meno di 5 ore quando ripresero la strada. Glorfindel ancora li esortò a continuare e gli concesse solo 2 brevi soste durante la marcia della giornata. In questo modo coprirono quasi 20 miglia prima del calare della notte e giunsero al punto in cui la strada piegava a destra e scendeva verso il fondovalle, ora dritti per il Bruinen. Finora non vi erano stati segno o suono di inseguimento che gli hobbit potessero vedere o sentire, ma spesso Glorfindel si fermava ed ascoltava per un istante. Se rimanevano indietro ed un'espressione ansiosa gli annebbiava il viso. 1 o 2 volte lui parlò a gran passo nella lingua elfica, ma per quanto ansiose potessero essere le loro guide, era chiaro che gli hobbit non potevano andare oltre quella notte. Avanzavano incespicando, storditi dalla stanchezza e incapaci di pensare a nient'altro che ai loro piedi e gambe. Il dolore di Frodo era raddoppiato e durante il giorno degli aspetti di lui sbiadivano in un grigio spettrale. Quasi accolse con favore l'arrivo della notte, perché allora il mondo sembrava meno pallido e vuoto. Gli hobbit erano ancora stanchi quando ripartirono presto il mattino seguente. Vi erano molte miglia ancora da percorrere tra loro ed il guado, e zoppicarono in avanti al miglior ritmo possibile che potevano sostenere. Our peril will be greatest just ere we reach the river, said Glorfindel, for my heart warns me that the pursuit is now swift behind us, and other danger may be waiting by the ford. The road was still running steadily downhill, and there was now in places much grass at either side, in which the hobbits walked when they could, to ease their tired feet. In the late afternoon, they came to a place where the road went suddenly under the dark shadow of tall pine trees, and then plunged into a deep cutting with steep, moist walls of red stone. Each ran along as they hurried forward, and there seemed to be a sound of many footfalls following their own. All at once, as if through a gate of light, the road ran out again from the end of the tunnel into the open. There, at the bottom of a sharp incline, they saw before them a long flat mile, and beyond that the ford of Rivendell. On the further side was a steep brown bank, treaded by a winding path, and behind that the tall mountains climbed, shoulder above shoulder and peak beyond peak, into the fading sky. There was still an echo as of following feet in the cutting behind them, a rushing noise as if a wind were rising and pouring through the branches of the pines. One moment Glorfindel turned and listened, then he sprang forward with a loud cry. Fly, he called, fly, the enemy is upon us. The white horse leaped forward, the hobbits ran down the slope. Glorfindel and Strider followed as a rear guard. They were only halfway across the flat, when suddenly there was a noise of horses galloping. Out of the gate in the trees that they had just left rode a black rider. He reined his horse in and halted, swaying in his saddle. Another followed him, and then another. Then again, 2 more. Il nostro pericolo sarà maggiore appena prima di raggiungere il fiume, disse Glorfindel, perché il mio cuore mi avverte che ora l'inseguimento è rapido dietro di noi e che altri pericoli potrebbero essere in attesa presso il guado. La strada era ancora in costante discesa e ora in alcuni punti vi era anche molta erba ai lati, in cui gli hobbit camminavano quando potevano per alleviare i loro stanchi piedi.
Nel tardo pomeriggio giunsero in un punto in cui la strada andava all'improvviso sotto l'ombra scura di alti pini e poi, immersa in un profondo taglio, per così dire, con ripide pareti umide di pietra rossa, gli echi correvano mentre si affrettavano ad andare avanti e sembrava che ci fosse un suono di molti passi che seguivano i loro. Tutto in una volta, come se attraverso un cancello di luce la strada correva di nuovo dalla fine di questo tunnel, per così dire, allo scoperto. Lì in fondo, ad un ripido pendio, videro davanti a loro un lungo miglio piatto e oltre quello il guado di Gran Burrone. Sull'altro lato vi era un ripido argine marrone, percorso da un sentiero tortuoso. E dietro le alte montagne si arrampicavano, spalla sopra spalla e vetta oltre vetta, nel cielo sbiadito. Vi era ancora un eco come di passi che inseguivano nel passaggio dietro di loro. Un rumore impetuoso, come se il vento si levasse e scrosciasse, questa immagine poetica quasi, tra i rami dei pini. Un momento Glorfindel si voltò ed ascoltò, poi balzò in avanti con un forte grido. Volate, lui urlò, volate, il nemico è su di noi. Il cavallo bianco balzò in avanti. I hobbit corsero giù per il pendio. Glorfindel e Grampasso seguivano come retroguardia. Erano solo a metà della piana quando all'improvviso si udì un rumore di cavalli al galoppo. Fuori dal passaggio tra gli alberi che avevano appena lasciato, cavalcava un cavaliere nero. Tenne a freno il suo cavallo e si fermò, ondeggiando sulla sella. Un altro lo seguì e poi un altro, poi ancora altri due. Ride forward, ride, cried Glorfindel to Frodo. He did not obey at once, for a strange reluctance seized him. Checking the horse to a walk, he turned and looked back. The riders seemed to sit upon their great steeds like threatening statues upon a hill, dark and solid, while all the woods and land about them receded as if into a mist. Suddenly he knew in his heart that they were silently commanding him to wait. Then at once fear and hatred awoke in him. His hand left the bridle and gripped the hilt of his sword, and with a red flash he drew it. Ride on, cried Glorfindel. And then loud and clear he called to the horse in the elf tongue. Norolim, asphalt. At once the white horse sprang away and sped like the wind along the last lap of the road. At the same moment the black horses leaped down the hill in pursuit, and from the riders came a terrible cry, such as Frodo had heard filling the woods with horror in the east far away. It was answered, and to the dismay of Frodo and his friends out from the trees and rocks away on the left, 4 other riders came flying. 2 rode towards Frodo. 2 galloped madly towards the ford to cut off his escape. They seemed to him to run like the wind and to grow swiftly larger and darker as their courses converged with his. Frodo looked back for a moment over his shoulder. He could no longer see his friends. The riders behind were falling back. Even their great steeds were no match in speed for the white elf horse of Glorfindel. He looked forward again, and hope faded. There seemed no chance of reaching the ford before he was cut off by the others that had lain in ambush. He could see them clearly now. They appeared to have cast aside their hoods and black cloaks, and they were robed in white and grey. Swords were naked in their pale hands. Helms were on their heads. Their cold eyes glittered, and they called to him with fell voices. Cavalca in avanti, cavalca! Gridò Glorfindel a Frodo. Non obbedì subito.
poiché una strana riluttanza lo colse. Facendo andare il cavallo al passo, si voltò